Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Padre nostro che sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, avesse dell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Grazie a tutti. Ave, ave, ave Maria, ave, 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 ave Maria. Nel quarto mistero doloroso contempliamo Gesù che sale il Calvario. Padre nostro che sei in Cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Sia gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Il Signore è con te, tu sei benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Sia gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Ave, ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù.